a costi finisci di fare i confini a te una po' io giaciria a te mio a costi una poco finisci di fare i confini e che la patente c'è la loro io appena vado entro nel settore no tu ma fai montare non devi occupare Antonio di te vanno a dire, punti su i sind no non me l'hai fatto un cazzo il commissario voglio un unici sindaci voglio dodici sindaci il commissario si fa stare a casa voglio dodici sindaci mi ha fatto un cazzo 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 ma ci fanno fare i show i tuoi fotografi e che siamo fissa ma lei c'è no no, chi da L si è dicembre? a dicembre nascio? non lo so chi sa L? chi sa L? chi sa L? chi sa L? C, C, L, D, 81, B, 18, B, 680. E più scritto una visse S, Z, O, una visse S, Z, O.